se c'è un senso tutto il senso è ovvio e beve di questo messo a vedere no è vero il tutorial non era così complicato tempo fa il ballo delle certezze ci sarà eh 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 discoteca eh dicevi bene ma facciamo livelli giusti così scleriamo ovviamente scusate momento emotivo di mia sorella e ora non è colpa mia dillo a te che colpa tua se c'è questa canzone di sottofondo ma ha tutto volume io vorrò spesso se c'è sempre tutto questo ci sarà ti voglio vedere già che se ci sarà ah il mio dito successe una roba non fatevi domande gioia ma cosa? what? spingherò la canzone perchè per poi non la spiegace e qui niente iiiiieh oh è finita la canzone anche se era bella Dobbiamo spettare caso Ma non ci credo io Ma dammi le statistiche 99,8% Che cazzo vuoi Zanzara? Me lo dici? Una morte subito, dove cazzo stai? Dicevamo Non ce la faccio fare a livello 3 perché sono stupido Faccio un edit Con questa canzone di sottofondo Quindi posso continuare a registrare normalmente? Non è vero, vero? Prima però faccio la canzone ovviamente Ce lo fa la canzone stupido Ma cosa? Allo Sì Se lo dicevo in inglese è uguale Grazie Cosa farà domani nella vita alla fine? Non è vero No Ma sono stupido io Ma che livello stiamo scusa? Livello 5 Si vede che sono oggi un gioco tipo da nanno Mi fa schifo Si e adesso ce n'è Non me ne prenderà più una borsa Perché io l'ho detto Sono un imprenditore dei gini Oh ok Mi chiedi una mano per portare via gli appendini E lei ti tira a fare una scena da fare Non me ne frega niente No Mi fa schifo Si e adesso ce n'è Non me ne prenderà più una borsa Perché io l'ho detto Perché sono un imprenditore dei gini Mal mannaggia quello là Che bot che ho preso Non dovevi fare un edit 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 Hai giusto trovare l'audio Sì, c'è Michele Intendi un altro Michele Ti amo Grazie Ma quanto No Che gioco Ma porca di quella là Ma sto gioco stupido Che non mi gira Perché io c'ho C'ho il dito per muter C'ho il gioco di merda Ed è solo per un episodio Fiumi non è Ma che cazzo Ma che cazzo Stai vedere la vita in diretta Spavolta Spava Cazzo Ma No Ma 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 Non salta sto coglione Dov'è passare quella ultima quindi concentra Non salta ma non ce la fa no non ce la fai è rinquiglionito è ritornato no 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 porco di quello la questo video deve mettere le censure mi sa eh abbassate il volume no maria io esco no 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 non ci siamo capiti grazie amici ce la fa incredibile che porca di quella lì ma porca buongiorno ma che è follettina si this is a shit game ce la fa? ce la fa per un pomo no no non ce la faccio più io non ce la faccio più ultimo tentativo perché sennò fai bestie miseriamente quindi da partire da adesso nooo un gioco totalmente di merda iscrivetevi quando vedete che l'altro devo aggiungere non mi ricordo lasciate like grazie